Dopo i due orti urbani già inaugurati nei siti dello Scudillo e di via San Domenico è stato ora aperto anche il terzo nell'area Arin di Chiaiano. Il sito comprende il serbatoio di accumulo di 30 milioni di litri che immagazzinerà le acque del Serino, migliorando l'alimentazione idrica dei quartieri circostanti di Chiaiano, Miano, Piscinola e Marianella. E sopra ed intorno ecco il nuovo orto, sono circa 23 ettadi e servirà anche a prevenire frane e smottamenti del territorio circostante. Nell'operazione sono stati coinvolti l'ente parco delle colline e la facoltà di agraria dell'Università degli Studi Federico II di Napoli, che ha seguito la piantumazione di olivi, rosmarini, mirto, siepi di lauro e soprattutto ciliegi. Un orto con le ciliegie, il prodotto tipico della zona, poi ulteriori serbatoi d'acqua imponenti dell'acqua del Serino, qui a Chiaiano, un ottimo lavoro fatto dall'Arin, dal presidente Barracco, quindi un bel segnale per la città e per questo quartiere.